andiamo a balla tuffo poi risaliamo per rosso frutto bella aspetta che si sale abbiamo appena passato triboli faccio l'acqua dietro a te wolf è bagnato, bagnatino direi oh saltino carruccio carruccio fino adesso molto carruccio molto molto carino il primo pezzettino direi tuffo tuffo trail sono acceso con la casa si spondina spondinetta direi che tuffo il nome giusto eh comunque dai niente male carino molto carino scendere bellino anche quei ripidottoli tomoga molto molto carino direi molto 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 carino Guarda il fiore! Qui c'è la velocità! Qui c'è un bel drop! Eh si fa si fa! Si fa! Ma che cacchio sei Mario? Si fa anche quel drop! Si ma non ci arrivi con la velocità! Fai quello grosso dopo! Hai fatto quello grosso? Non l'ho fatto quello grosso! Perché hai fatto quella cagata di piccolo! Quello grosso l'ho fatto! Il piccolo lo sacrifichi e poi fai il grosso! Quello grosso l'ho fatto! Quello lì con la rampa! E' interessante perché Se n'è uno così sai dove? Allo Iano! Più cattivo ancora Mario! Ma parli del lungo o del corto? Il primo? Il primo è ignorante! Si ignorante però se lo fai dai scendi! E comunque se non c'è qualcuno che ti fa la linea davanti! Non ci devi credere! Perché comunque lì la linea se non c'è prima se dopo! Si si è già! Qui chiamano già! Madonna! Bagnatissimo! Oh! E' più un macello! Questo io l'ho fatto! Però... Meglio! Oh! Fatto! Carino carino! Molto carino! E' più bello! Così non è bello! E' più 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 bello! Molto carino! E' più bello! E' più bello! Molto carino! E' più bello! Molto bello Passiamo di qua perché adesso c'è Rigossa Spongiano Il girettino finito direi Direi che da Savignano è tutto Quasi tutto Tutto la prossima puntata arriva Ciao belli